Preghiera alla Beata Vergine Addolorata Vergine, prediletta del Padre e Tempio dello Spirito Santo, tu con animo materno e generoso ti unisci sul Calvario all'emolazione del tuo figlio, Madre Addolorata. Ottieni a quanti accorrono a questo santuario di consolidare la loro fede e di completare in se stessi ciò che manca, la passione di Gesù, donna vestita di sole, come la stella che in quel merito estivo miracolosamente apparve per ricomporre le figie che il tempo aveva lavorato, splendi su di noi, perché le famiglie ritrovino la concordia e le nazioni, la pace nell'unico popolo di Dio. Nostra madre e sorella, donna umile e povera, apri le nostre comunità all'accoglienza cordiale dei fratelli in cerca di lavoro e di casa. Dai il pane a chi ne è privo, la salute a chi è malato, il conforto a chi è solo. Regina del cielo, che sulla terra brilli come segno di sicura speranza e di consolazione, chiedi per gli uomini del nostro tempo la vittoria della speranza sull'angoscia, della comunione sulla solitudine, della pace sul turbamento, della gioia e della bellezza, sulla noia, della vita eterna, sulla fugacità dei nostri giorni. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.